Ciao, mi chiamo Lucio Provenza, sono originario della provincia di Salerno, precisamente Battipaglia. La conoscete Battipaglia, no? Mozzarella, provola, la zizzuna, la fatidica zizzuna di Battipaglia. E vivo a Roma, vivo a Roma, ho 24 anni, anche se il look non lo direbbe, sembro 15 anni. E che dire di me, amo tantissimo ballare, specialmente la baciata, amo la palestra e mi affascina vedere i film in lingua originale, specialmente quell'inglese. That's all. See you. Bye.